Vado? Vai! Corri! Ok, il vento è buono! Vai! Corri, frena un po', vai! Quando vuoi! Ok, quando vuoi! Prenala un po', vai! Ok, in volo Edoardo! Ok, il vento è buono! È zero! Quando la vela sta ancora... È un po' diverso questo! Via dritta, sospendi un secondo! Perfetto! Cerca di seguire gli urti! Freno un po' a sinistra! Veloce, veloce! Sospendi, riprendi in direzione cata e facciamo come con Edoardo, proviamo a farne alcune... Fermo lì, fermo lì! Sospendi! Quando vuoi! Frena un po', fuori, fuori! Frena un po'! Ok, in volo anche Flavio! Ok, in volo anche! guarda il terza aglio guarda il bersaglio e allineati ok per Claudio lo stallo è fatto bene guarda il terza aglio il terza aglio Tira un po' più, ok, vai, vai, frena un po' e vai. Ok, è in volo Davide. Ok, Claudio, usciamo, Claudio, usciamo. Quando vuoi. Tira, frena un po', hai mani alte e corri, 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 non sederte! Ricordati la frenata un paio di secondi prima di quello che fai di solito. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti